Signore e signori, tutti voi sapete che a Napoli non c'è trattoria o ristorante che non abbia i suoi posteggiatori, i suoi maestri di chitarra e mandolino. Due cose hanno in comune questi posteggiatori di solito. La passione non molto ricambiata per la musica e un po' di fame arretrata, come vi diranno adesso Lino Banfi e Gennarino Palumbo. Ma che fai? Ma che fai? Sei rimasto lì impalato, ma cosa fai? Disgraziato con questo carattereccio che già un giorno all'altro ti do un cazzotto dietro al capocollo, ti spezzo l'obelisco, ti spezzo. Calmati, Che ti credi che io devo essere sempre succubo tuo, devo essere? Stavo tanto bene al mio paese, a Canosa di Puglia. Facevo il contrabbassista nella banda di Cerignole. Ero il primo contrabbasso, ero l'unico, non ce n'erano più. E che cos'era? E che cos'era quando suonavo? Ma dico io, come stavamo al più bello, il direttore del ristorante ci ha detto: bravi, che bella voce che avete, cantate. Mi stava offrendo un filetto alto così e tu te ne vai. Me ne vado. Ma non hai sentito, dico io. Ma come io stavo sul più bello, tutto il pubblico era con me. Vado avanti per fare la filata. Mentre sto facendo la filata, quello dietro si soffia il naso. E perché uno non è padrone di soffiarsi il naso? Sì. E che l'era una ciusciata di naso, che? Sì. Quello era un rumore scurrile atto a sfottermi. E tu sai benissimo che io quando sento il minimo rumore non posso fare la filata. E io non mi sono fatto il filetto. È per questo che ti darò un cazzotto, ti spezzo il naso e lo metto nel piede, perché io non scherzo, sai. Calmati, non alzare la voce con me, va. Pensiamo a cose serie, va. Pensiamo al repertorio. Pensiamo al refettorio, che è meglio. Repertorio, non refettorio. Pensi sempre al mangiare. Pensiamo al repertorio, va. Senti, siccome stasera abbiamo un pubblico importante, un pubblico molto fine, poi anche degli stranieri, ho pensato di fare un bel pezzo classico napoletano. Qual è? Dunque vorrei fare Dui Paravisa. Non mi piace. Non è proprio... Come fa la tremola, che non mi ricordo? Che cosa? La tremola, il fetto. La tremola. Il fatto, il soggetto, che cosa, come non ti ricordi Dui Paravisa? Quello che parla di Pusillaco, Sorrento, Mare Chiaro. A proposito, questa è una cosa che dobbiamo chiarire, scusa. Perché non è giusto che io vengo da Canosa e sono l'unico rappresentante delle Puglie. Adesso in ogni canzone mi metto a fare Pusillaco, Sorrento, Mare Chiaro. Diciamo una volta, non so, Canosa, Cerignola, Mola di Beri, Molfetta, è più bello, no? Anche i napoletani sono d'accordo. Ma non è possibile, ma è come in un pezzo classico, come Dui Paravisi di Canosa, la mia e mia. È brutto, Ma stona proprio. Beh, certo, poi se vogliamo non va neanche rima. Se era, non so, Love Story, l'amore è una cosa meravigliosa, Canosa, ecco. Sembra male c'è stile Canosa, qualunque cosa sembra male c'è stile. Vai avanti, non dire più sciocchezze, va. Sei pronto? Però non mi ricordo le parole di queste canzoni. Le parole. Non ti ricordi? Vabbè, stai tranquillo, che io sto vicino a te. Quando vedo un momento d'amnesia, sai che ti manco la parola, io me ne accorgo subito. Che ti tubolo, certo. Sì, ti tubolo. con la mia classe che mi distingue, senza farmi accorgere al pubblico, ai presenti, mi metto così, sai. E ti butto lo spunto. Anche questa è un'altra cosa che dobbiamo chiarire. Perché questo spunto lo devi sempre buttare tu a me? Una volta non te lo posso, e ti butto io lo spunto a te. Arriva lei. No. E io ho bisogno dello spunto, io? Io ho bisogno dello... E per forza, io devo essere sempre il succubo. Lui è napoletano, vuole emergoli, sempre. Ma che emergere? Se la canzone la conosco benissimo, non ho bisogno dello spunto, vabbè, no? Non dire più sciocchezze, a va. posto. Vai avanti, poi non ti preoccupare che io non voglio emergere solo io, ho pensato anche a te. Non ci mancherebbe. Sì. Nella canzone ti faccio fare un personaggio importante, E cioè? importante. Ho pensato, ecco, tu mi fai San Pietro. San Pietro è bello. Bellissimo. Mi piace perché San Pietro è questo personaggio austerole, che se vogliamo il motivo conduttore, no? Il leitmotiv, no? Sì, il personaggio chiave, sai, Beh, San Pietro è mi piace. bello, sto San Pietro con ste chiavi in mano, in modo che quando vedi due vecchi San Pietro vedi è chiave. Ci spacco gli occhi a tutte e due. Ma dove andate a quest'ora in giro? No, signore, ma che dici? Ma che si fa come se San Pietro? San Pietro deve prendere le chiavi. Dico, prego ragazzi, accomodatevi, volete bere qualche cosa? Che simpatici, vi posso offrire? No. Ci dovessimo fare una scopa, no, con San Pietro, che dici? Scusa un attimo, San Pietro lo devo fare io, lasciami interpretare come voglio. Vabbè, ma non esagerare, tu sei portato ad esagerare. San Pietro piglia chiave, apre porta, accomodatevi e basta. Certo, non ci dà confidenza, sono proletari, vai. Non va oltre. Vabbè. Vai avanti, sei a posto? Pronti. Accordo come stai? Va bene la chitarra, sì? Sì, bene. Ecco, noi partiamo... Non so, sarà l'umidità, sarà Che questo. c'è? Mi sento che forse non vengono bene gli accordi, capito? Senti, se non mi viene bene qualche accordo difficile, ci faccio l'accompagnamento corale lo stesso. Per fatti conto, mentre tu canti, io ci faccio shavadava, show. Che bello, si usa adesso, si usa anche in TV, ci fanno il sotto. Io te l'asse e me ne va.
Ma ti pare possibile che in un pezzo classico napoletano metti... Brutto, eh? Ma è brutto, ma quella è una canzone dell'epoca, c'è Ah, una dici cosa tu, è adatta. antica. È Vabbè, bruttissima. ho capito. Comunque Penso non è- io, ma come mi viene? Non esagerare, non esagerare. Dunque, sembra siamo non a posto, esagerare. eh? Sì. Allora, d'accordo, partiamo in due. Poi certo. da due passa a quattro, da quattro cambia il tempo. Che me ne frega, è coperto qua. È coperto. Che stupido che sei, ma sto usando dei termini musicali, no? Ma come tu ti permetti di parlare di musica con me? Io che ho studiato una vita per diventare contrabbassista, una vita sopra la carta da musica sul Non pentagrammoli. gridare. Io, 8 anni di sanatorio ho fatto. 24 era dove... Che cosa sei? Che cosa sei? Ma Ignorante. come ti ho incontrato? Come? Dico io, vai avanti. Ma mi ero dimenticato che parlavo con il professore, un maestro Certo, importante. certo, lo puoi dire. Scusate, professore, come si dice? Ignorantissimo. Si dice cromoli, biscromoli, semituoni di sotto un vru, non di più. Vabbè, la prossima volta dico di sotto un fru e tu attacchi, va bene? vai. Vai avanti, va, ti raccomando, eh. Dunque, sempre senza esagerare. Io annuncio la canzone e comincio. Va. Fatelo che ci va. E non mi scostere. Due paravisa, due vecchia professura e concertina, noi orna non avevano che fare. Patapatam, patapatam, patam, Pigliagli patam, una- patam, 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 Che ha patam. fatto? È frenuto con sta patata, che hai fatto? Ma scusa, tu hai detto che c'era da padà, moderno ci ho messo patam, patam, è più E si antico. mette la patata, ma davvero che mentre canta senza la patata in danarecci, ma ti pare possibile sto fatto? E vabbè, te la toglie, che Non è te possibile, sta patata lì, sta patata a miezza, è proprio brutto. Mi è Proprio. venuto così, credevo di fare una cosa. Stone sta patata qua in mezzo, non la dico, non senza la dico. patata, Vabbè, senza patata. Pigliagli una chitarra, io mandolina, e imparavisietta a suonare. Fa, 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 sol, fa, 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 sol, fa. Ah, venuto che patana, ma come che fa solo, ma insomma... Ignorante, sto cercando le biscotte. Sto cercando l'accordo di biscromoli. Sì, accordo di biscotto. Grandissimo. Ma ti pare possibile che uno mentre sta cantando si sente su fagioli in danarecchio? E tu te ne che butto, uno. Ma che faccio? Non me levo fagioli E che se mi vengono i nervi, io ho fatto il karatetoli, se ci metto prezzo a spezzarti il naso nel ginocchio te lo metto. Devi zittire, che non devi dire né patata né fagioli. Vabbè, vuole mergioli lui perché è napoletano, no? Non vuole che vengo fuori io. Dove eravamo rimasti? A patà e fasò. Patata e fagioli, sì. Mi fai perdere il filo, mi fai perdere il filo. Dunque, patata... Tu più tu, San Pierapita, va volimmo divertì. Che vuoi, non ti capisco, che vuoi? Non da attaccare addosso, che cosa c'è? Lo spunto. E vabbè, lo spunto, me lo dai dietro al cozzetto, dopo invece ti capisco. Ma se ne accorgono tutti quanti così. Ma perché mi fai il quadrietto, scusi? Dove te lo butto questo Ma spunto? che sono lo sani che mi devi dare lo spoglione e qua davanti alla feccia, Non no? sai fare niente. Che devo dire? Devi dire, siete in Napoli, tra site e facite c'è sentito. Maria Benedetta, ci voleva tempo. Vai, Sì, lo faccio da baritono, eh? fallo come vuoi tu, basta che fai presto. Siete di Napoli, trasito, ci faciteci sentire. È venuto bene, però lo posso rifare? È venuto benissimo, benissimo, basta così, va bene così. Ti pareva, sì, figurati. Davi a fa sentire io tre canzoni. Patapatapatappa, sol, Tutto paradiso da patapatappa, cantare. Sospide da papatana, faccio ma la vuoi farmi o no? Ma non mi sta bene, persone da Ma siamo parlare possibile, uno canzone, sta patana, sto facendo io ho fatto la fusione dei due cori. Ya sta zitto, non ci sono le patane, è frutta la pesta, carestino, non ti trovi le patane, non ti trovi le fagioli, non ti trova niente, capito? Non è viene! Non te ne viene che gli ho un cazzotti dietro la basciura che c'è qua dietro, sai? E s'arrende, sembra io devo essere succubo lo suo. Non devi dire niente. Vabbè, non dico niente, non ti penso proprio. Sospiro, base, musica, roba che solo a Napoli si fa. Patim, patam, patam. Ah, tu lo puoi fare patapatapati, è vero? Io no. Ma io non so entrare così a vuoto. Bene, va. Fatelo dentro, va, fatelo. Fatelo in corpo, fatelo. Che è quest'altra novità adesso? Che cosa sarebbe fatelo dentro? Che cosa? Te lo fai così internamente, questo coro interno, sai? Non ho mai sentito questi termini, il coro interno, che sono un ventriloquolo io. Non sai fare niente. Non sai fare niente. Guarda a me, guarda. Guardi, Poi dici che io voglio emergere. Sono più bravo di te. Certo. Che tengo in mano? Il pizzo della Jack. E pizze giacche viste? Non è pizza Jack. A dove lo pizze giacca? Pizza Jack, c'è un pizza Jack in me. E la chitarra? Scusa, non l'avevo visto, con le luci delle volte mi...
Questo che cos'è? Il campanello? No, che è il campanello? Il campanello, stupido. E la penna? Scusa. Chitarra, penna? E calamai, scriviamo tu. Ma mi fai scappare, mi fai. Guarda a me, guarda. Lo stai facendo? Plin plin. È finito? Sì. Ho sentito plin plin, è bello. Fallo tu adesso, va? No, non mi sento a fare queste cose. Guarda, è contro la mia volontà. Perché mi devi costringere? Ma stiamo provando, prova, va. Perché devo essere sempre come un bambino? Mi deve... vabbè. Che devo... Che cos'è? Questa è la chitarra che non si vede. Che c'ho in mano la birra? Vabbè, vai avanti, sì. Che? Ti senti male? Che? Ti senti male? Che? Oh, questo è un coro dentro, io me lo faccio a modo mio. Che devo farlo sempre come dici tu? No. Non sai fare, non devi fare niente. Sì, ti pareva, visto che lo faccio bene, poi mi vuole emergere. Lasciami solo, fammi fare. Vai, che mi interessa. Ma dopo poco la malinconia e vecchia sa santettere piglia, soffrivano un poco e nostalgia e a Napoli volettero tornare. A San Pio se permettete ne va a salutare. Arrivederci ragazzi, tante cose. Tante cose. Che? Ma che salva? Scusi, io sono San Pietro e saluto. Arrivederci ragazzi, tante A chi ha detto arrivederci ragazzi? Ai vecchi. Quelli tengono 85 anni per uno, come dice ragazzi? Vabbè, come li chiama? Arrivederci vecchi decrepiti, disgraziati, così devo dire. Non devi dire niente, non sai quello che viene dopo perché ti precipiti. Vabbè, allora non saluti. Questo San Pietro fa il generico, la conversa, va bene? San Pio, se permettete, non va a salutare. E che mi metti in mano? Ma guarda che se mi vengono i nervi che quando mi vengono i 5 minuti ti vendo pezzi. Io divento. State, fai attenzione, che tocca a te. San Pio, se permettete, non va a salutare. Ora ricomincia con questo fatto. Non ti buttare addosso che mi dà fastidio questo fatto. Senti, Gennarino, guarda, parliamoci chiaro, io soffro di una malattia, io ho l'idroscondranzia, la gente attaccata addosso mi dà fastidio, capito? Non va, dammelo spunto, dammelo qua. Sei tu, va, devi dire, siete pazzi, che decide, non volete restare accanto. Devi dire siete persi. No, non devi dire, non c'entra, non devi dire. Siete pazzi, che decide, non volete restare solo, non devi dire da te perché devi attaccare, non c'entra proprio quello che devi dire tu. Siete pazzi, che decide, non volete restare solo, non devi dire altro, capito? Non devi dire, Che devo dire che c'è una macchinetta? Non capisco niente, che devo dire? Devi dire, siete pazze, che decide, non volete restare accanto, ma non devi dire. Ma allora che devo dire? Ma allora, non ce la faccio più, solamente questa, senti a me, va. Sentiamo. Ma ti faccio un'altra interpretazione, va. Sì. Siete pazza, che decide. Questo devo fare io. Non volete restare accanto. Ma che ne sai tu del paradiso? Ma che ne sai di quello che succede qui? Ma Che ne sai di un bel treno che pessa? Che ne sai di un bel campo di greno? Che ne sai? Conosci? Questa è più bella dopo, non mi devi dire questo chi è? Questo è San Pietro? No. E chi è? San Lucio Battisti. E San Pietro dove è andato? Quella appena sentita Battisti se n'è andato, non lo vuole. Andiamo a finale. Cos'è va. un'interpretazione così? Andiamo a finale. Facciamo il vai, finale, vai. Fai la filetta? Aspetta, sì. Falla bene che questa è finale, Io mi riposo, vai. Noi si menu La senti questa voce? Deve essere un poco di una corrente. Questa è la stessa voce di quello del ristorante. Sei stato tu, sì. Sei stato tu perché sei invidioso. Sì, sono stato io, perché mi fai schifo tutte le volte che fai la filetta e non mi posso mai fare il filetto, Vai, capito? vai. Anzi, te ne faccio due. Non ti vai a finale, vai. Facciamo il finale. Noi si menu paese bella e cara, che tutte le non si vuole